Dormiveglia A volte in dormiveglia mi sento un re leone. Corro per la savana, nessuno mi si oppone. Che strana sensazione di un potere sovrano. Mai essere sconfitto, uscirne sempre in vitto. O altra sensazione d'essere eroe di fama, la sua vita grandiosa incarnare in pigiama. Ulisse vincitore, reduce navigato, indice di raggiro, dei proci provocato, ovvero Robin Hood, eroe della foresta, che giustizia operava e i miseri aiutava. E comunque balzando in groppa ad un destriero, scorribande facendo, dominandolo fiero. Poi nel ritorno blando, nella mediocre vita, un sospiro pietoso di una vita arritroso. Poi nel ritorno blando, nel ritorno blando, che giustizia operava e i miseri aiutava. Grazie.